Sono Bella Swan, chiamata Bellona per gli amici della saga di Twilight. Una volta ero umana, adesso sono vampira. Non è vero che i vampiri non invecchiano. Dipende come vivi, se fumi o meno, se mangi aglio. E poi è importantissimo fare gli esami del sangue. Guarda qua, voi, tua analisi del sangue, guarda qua. Succhia di qua, succhia di là, hai il mischione di tutti quanti i gruppi, tega la B, la B è 0 e tega anche la F, quello della patente. Praticamente sei un donatore universale. Sono Edward Cullen, il vampiro, ma tutti mi chiamano Cullo. Tutto questo mischione qui di sangue, mi ha fatto male. Vuol dire che se ti do il sangue te hai risolto tutti i problemi dell'Avis del Triveneto. Ah! Sono contento? È un urlo di gioia? Ma no, ma che urlo di gioia! Io ho paura di dare il sangue, ho paura di svenire da botte di lago, c'è l'ago, l'iniezione, grande Edward Cullen che sviene mai. Non lo so, ma se ti sforacchiamo il mondo, paura di che po'? Ciccia, un conto è bucare, un conto è essere bucati, cambia tutto. Ho lasciato Edward Cullen, il mio grande amore. Troppi morsi, troppi tradimenti, e poi qua non si muore mai. Io, il grande Edward Cullen. Che buono ad un morto che ti sei, figlio mio. Non ti aver paura, dai! Ma come non ti aprono il braccio con una salamella alla griglia? Il grande Edward Cullen, consumato con una pugna secca californiana? Non più io quello di uno sferato che non te son altro. Mica ti prelevano una betoniera del sangue, mo! Dai! Ti fanno un prelievo in base all'età e all'altezza e al peso corporeo, capito come? E poi ti stendono sul lettino per farti riposare.